Siamo arrivati all'ultima presentazione di questa sera. Mi scuso perché appunto con il blackout che c'è stato alla matematica, era rimasto il programma quello prima della modifica. Alessandro Diddi, disegno illusione, e ovviamente poi in quella stanza là, se non l'avete già vista, c'è la sua mostra, dove c'è il cartello. Poi a tutti quanti gli speaker, all the speakers, we meet in half an hour outside, let's say at 8:20, 8:30, outside the building. Bene, buonasera a tutti, sono Alessandro Diddi, sono un disegnatore e è un piacere per me presentarvi quelle che sono le immagini che ho realizzato. Sono immagini, diciamo, si basano su illusioni applicate al disegno. Chiaramente si tratta di immagini di tipo anamorfico, sono diciamo un disegno deformato per apparire tridimensionale, quindi un disegno bidimensionale deformato in maniera tale che appaia tridimensionale. Mi sono avvicinato a questa tecnica con curiosità, diciamo. Non è una tecnica immediata da utilizzare, richiede una capacità di percepire la tridimensionalità in un certo modo. Quello che ho fatto io è stato avvicinarmi con curiosità a questo, e dopodiché possiamo vedere altre immagini. In pratica ho iniziato attraverso queste immagini una specie di viaggio, una specie di esplorazione di quello che può essere l'illusione ottica applicata al disegno. È difficile precisare come queste immagini sono, diciamo che è difficile cercare di capire come vengono realizzate. In pratica io la fase creativa non è semplice da spiegare. Quello che voglio cercare di spiegare io, diciamo, sono 4 elementi fondamentali che compongono queste immagini. Diciamo, un primo elemento, quello fondamentale che si vede immediatamente, è quello del disegno a mano libera. Ho utilizzato non a caso il disegno a mano libera perché vada a contrastare con l'illusione ottica che si crea. In pratica si evidenzia molto bene il tratto del disegno a mano libera. Ho cercato di evidenziare nel modo più chiaro possibile la presenza di un disegno bidimensionale. Quindi si denota bene il tratto, ho inserito elementi sulla scena tipo matite, elementi che rimandano comunque psicologicamente al disegno bidimensionale, per far sì che nel momento in cui l'illusione ottica si applica assuma un maggiore contrasto nei confronti del disegno bidimensionale, che l'occhio, la percezione visiva non si aspetta che fuoriesca dal foglio. Il secondo elemento che ho inserito, diciamo, per cercare di spiegarlo, è quello dell'illusione ottica. In pratica ho applicato una deformazione del disegno in maniera tale che si trasformasse in qualcosa di tridimensionale, che uscisse dal foglio, come possiamo vedere da queste immagini. Dopodiché, andando avanti, possiamo vedere sì, allora, scusate, sono un disegnatore, non sono un oratore, quindi non sono molto abile in questo. In pratica ho cercato di far emergere
il disegno attraverso questa tecnica che si definisce anamorfica. Un terzo elemento tra quelli che ho inserito, che è determinante per ottenere l'effetto finale, è quello di inserire oggetti reali sulla scena. Si denota chiaramente, tipo in questa immagine, quella in cui è presente un anello, oppure c'è un elemento in cui una mano che regge il disegno, che in realtà esce dal foglio, che in realtà non esce dal foglio ma è deformata in maniera tale che esca dal foglio, che fa sì che aumenti l'effetto di illusione. E è questo l'elemento realmente che a mio avviso fa la differenza in questo tipo di immagini, perché un elemento esterno va a contrastare con la parte bidimensionale del disegno e la parte dell'effetto ottico che fa sì che emerga il disegno dall'immagine. Qui si denota in altre immagini che questa interazione col disegno fa sì che sembra che l'elemento ancora di più emerga dal foglio. E lo stesso si vede in queste immagini, che sono molto più, c'è molta interazione. Ci sono altre immagini, sono queste, per esempio ci sono situazioni come l'ultima qui, oppure queste sono, scusate ma sono un po' in difficoltà sinceramente. Tornerebbe quasi meglio. No, va bene, comunque quello che volevo dire l'ho detto, per me parlano più le immagini di quello che posso dire, cercato di... Non è facile per me parlare, sono molto più, riesco molto di più a comunicare attraverso i disegni. Insomma, quello che volevo dire l'ho detto. Siccome tutte le opere sono là dentro, direi che la cosa migliore è che se tu vai con loro direttamente lì, tanto abbiamo tutto il tempo, possiamo anche fare un'altra conferenza.